Terza corsa premio Futuri Campioni Indigeni di due anni, non vincitori di 3.000 euro in carriera o di un primo premio del primo di agosto 1.600 metri, 1. Penere Bar, senza peri anteriori, Santo Mollo, 2. Veloce Ido Cosimo Cangelosi, 3. Vida Locarocca, Lorenzo Besana, 4. Vasco Zack Dusty e Elvis Vessichelli, 5. Vinto Salvatore De Lorenzo, 6. Vodka di Poggio, Luca Lovera, 7. Virtu Zack Dusty, Franco Ferreo Macchina all'attacco della piegata delle scuderie dall'interno verso l'esterno Venere Bar, Veloce Ido, Vida Locarocca, Vasco Zack Dusty vinto, Vodka di Poggio e Virtu Zack Dusty, favorita in Vida Locarocca Macchina che completa la piegata, 200 metri al punto di partenza Viene a serrare per ultima Venere Bar, si ritrae dalla Franco Ferreo con Virtu Zack Dusty Prima dello stacco sbaglia, Vasco Zack Dusty, Vodka di Poggio per il comando Vodka di Poggio prova il comando ma sbaglia e così all'avanguardia Vidal Locarocca Numero 6, Vodka di Poggio, squalificato La squalifica per Vodka di Poggio, 14,9 in lancio Sul pire della piegata, Vidal Locarocca avanti a Veloce Ido, poi in fuori, vinto Numero 4, Vasco Zack Dusty, squalificato Pasco Zack Dusty, il quarto iniziale in 32,2, gli ultimi 200 in 17,3 All'avanguardia Vidal Locarocca, al suo esterno, si profila vinto in terza posizione Veloce Ido, poi Virtu Zack Dusty e Venere Bar, 45,9 per il 600, gli ultimi 200 in 13,7 Siamo a media di 16,5 con Vidal Locarocca che continua avanti a Vinto Poi Veloce Ido, quindi Virtu Zack Dusty, 1,01,5 agli 800, 15,6 gli ultimi due Secondo quarto dopo l'iniziale 32,2, molto veloce in 29,3 All'avanguardia Vidal Locarocca, in seconda Vinto, in terza Veloce Ido il giro In 17,2, quindi 17,7 per gli ultimi 200 Vandatura Vidal Locarocca, in seconda posizione vinto Che però non sembra in grado di andare a riprendere la ridere Mentre migliora Venere Bar, sbaglia intanto Veloce Ido Numero 2, Veloce Ido, squalificato La squalifica per Veloce Ido, ingresso in dirittura Con Vidal Locarocca che continua avanti a Vinto Poi Venere Bar che non migliora 1,48,6 ai 200 finali 16,2,200 in curva Vidal Locarocca mantiene l'iniziativa Nel finale Vidal Locarocca Avanti a Venere Bar che di spunto Prevale su Vinto Poi Virtu Zack Dusty 2,04,8 il tempo totale Manca ancora sul tabellone il parziale dell'ultimo quarto Per il successo di Vidal Locarocca La favorita della corsa Per i colori della scuderia Sante Eusebio Il training di Tiberio Cecere E la guida di Lorenzo Besana Quarto finale 32,4 Metti al chilometro 1,18 3, Vidal Locarocca 1, Venere Bar 5, Vinto Il passaggio al traguardo del previo Futuri campioni?